Patrizia Peretti, intanto qui da noi c'è il solito scontro tra sindaci e prefetti. Tanti sindaci ormai dell'una e dall'altra parte dicono noi ne abbiamo accolti fino a quando abbiamo raggiunto il limite del 3 per 1000 e dopodiché però ci siamo fermati e non ne vogliamo accogliere più. No? Altri sindaci invece dicono ma no, noi facciamo di tutto, li accogliamo comunque. Lei dal suo punto di vista, dal suo osservatorio cosa vede su questo? Dal mio osservatorio non capisco chi può ancora dire siamo in grado di accoglierne ancora. Ecco, io credo che la misura ormai sia colma. Mi permetta però, Direttore, io ho sentito poco fa nel breve dibattito qui in studio una frase che mi ha fatto un po' accapponare la pelle, sentir dire che ci sono un sacco di veneti che sono andati in cerca di fortuna. Allora, tutti questi veneti che sono andati in cerca di fortuna adesso in giro per il mondo non sono andati in un barcone. Se andai a lavorare. Presidente, scusi. No. Ecco, non sono andati in Spagna, in America, in Cina con un barcone, sono andati con i loro documenti in tasca e sono andati in cerca di un lavoro, non sono andati senz'altro senza sapere cosa avrebbero potuto trovarsi davanti. Allora, io ho 30 anni, la mia generazione, la porto dai 25 ai 35, è quella, credo che in questo periodo più di tutti vada all'estero in cerca di fortuna, come dice l'ex assessore, più che in cerca di fortuna, in cerca di lavoro, preoccupandosi nel 99,9% di casi questo lavoro di trovarlo già prima di partire e di avere la certezza di poter contare su un reddito in loco che gli permetta di mantenerli. Perché allora sentire queste frasi a me... Ma hai studiato l'immigrazione veneta, mi scusi? Ha qualche conoscenza? Ecco, stavo aspettando, direttore, stavo aspettando questa eccezione, perché quando mi aspettavo, quando andavano a New York stavano 40 giorni dentro in barca, fermi lì come arrivavano. Stavano 40 giorni nell'isola. Va bene, allora stavano lì 40 giorni senza potersi muovere perché venissero espletate tutte le visite. Scusi, dottoressa Agostini, io non l'ho interrotta, grazie. Aspettavano che fossero espletate tutte le misure mediche, che fossero controllate queste persone, arrivavano in America con in tasca la lettera di raccomandazioni del sindaco, del prete del paese, che diceva questa è una brava persona, cerca di lavorare. Quindi paragonare i veneti di oggi, di 30, di 40, 50, di 100 anni fa, con i migranti che arrivano nel territorio oggi è una cosa che per me è assolutamente inconcepibile. Dopodiché, se la dottoressa Agostini ritiene che siamo pronti ad accogliere, che siamo pronti a offrire un posto di lavoro, che siamo pronti a regalare telefonini, vestiti, cibo a queste persone, io la invito a farlo personalmente con i fondi del Partito Democratico. Prima il Veneto questi fondi non li ha e non li metterebbe nemmeno a disposizione, quindi può disporre come meglio crede delle risorse sue e del partito e purtroppo dei comuni, a questo punto mi viene da dire, amministrati da una giunta di questo genere qua. Io credo che sia sotto gli occhi di tutti i cittadini, con un minimo di buon senso, no di conoscenza della storia della migrazione veneta, ma solo con un minimo di buon senso quotidiano, che ormai l'invasione non è cominciata, siamo già all'apice dell'invasione, siamo completamente colmi e basta vedere, come diceva prima, quali sono le liste di attesa nelle scuole, negli asili, nelle case pubbliche. Agostini, perché è di tutta evidenza e credo sotto gli occhi di tutti. Patrizia Peretti, a proposito di giovani, no? Tanti ragazzi veneti erano andati in Inghilterra, molti sono arrivati lì, molti hanno studiato lì per lavorare e poi in Inghilterra, è arrivata la Brexit, il Parlamento l'ha ratificata e adesso Theresa May ha detto guardate che anche per gli europei ci saranno, diciamo, delle restrizioni, no? Proprio nei flussi. Sì, dei cambiamenti che seguiranno proprio
al voto che ha voluto dare l'Inghilterra. Quindi io sono sempre dell'idea che quando un popolo vota qualcosa, quella scelta va rispettata, piaccia o non piaccia. Quindi sono ancora, credo, da inquadrare bene quali saranno le conseguenze che porterà nello specifico questa Brexit, questa uscita dall'Unione Europea dell'Inghilterra, perché credo che gli aspetti vadano a delinearsi poco a poco. Io ho degli amici di lunga data anche che si trovano in Inghilterra, sono in Gran Bretagna per motivi di lavoro, e devo dire che sebbene abbiamo commentato alla fine di questo giro elettorale quello che era successo, non li ho sentiti particolarmente preoccupati. Logicamente chi porta avanti un'idea maggiormente indipendentista è meno preoccupato rispetto a chi ha un'idea più nazionalista e si sente più unito all'Unione Europea. Quindi è chiaro che le bandiere sono poi differenti per tutti. Io onestamente più che la Brexit mi preoccupa di più quello che vedo accadere alle nostre aziende, alle aziende venete. Io ieri leggevo che la Camera dei Deputati con il disegno di legge 3671 bis, adesso non vorrei dire un'inesattezza, ma mi pare che il numero possa essere questo, sta riformando, è già passata alla Camera dei Deputati, adesso passerà al Senato, sta riformando un po' quelli che sono i procedimenti fallimentari, dove un quotidiano giuridico ieri poneva l'attenzione sulla svolta rivoluzionaria di questo disegno di legge, ovvero non si parlerà più di fallimento, perché è brutto dire fallito. Allora si cambia il nome a una cosa, volendo dare una parvenza totalmente diversa, ma il senso resta quello. Quindi diranno che non c'è più il fallito, non ci sarà più la procedura di fallimento, ci sarà una liquidazione giudiziale. Quindi sembra una cosa che possa dare meno fastidio, una cosa meno brutta, una cosa meno spiacevole, quando nel pratico le cose non cambiano. Quindi chi dovrebbe occuparsi delle aziende che falliscono, invece di cercare di capire come poter aiutare questi imprenditori che arrivano purtroppo, l'abbiamo visto, l'abbiamo detto tante volte, a situazioni estreme, si preoccupa invece di trovare un nuovo nome alle cose, di dargli una nuova immagine, un nuovo vestitino, per fare in modo che possano fare meno paura. Ecco, io credo che sia la maniera più scorretta e più inutile anche di affrontare le cose. Io vedo, sento, credo che sino ad oggi quello che è stato fatto, soprattutto anche per gli imprenditori veneti, quelli che poi hanno anche investito magari i loro pochi risparmi nelle banche venete, e abbiamo visto come sono andati a finire, siano supportati dallo Stato italico ben poco, e siano messi, seppure locomotiva del paese, alla fine di tutte le carrozze che vanno avanti a trainare. Quindi questa è la situazione che mi pare di tutta evidenza.